Stanno per arrivare a Vasto dei nuovi dispositivi per rilevare le infrazioni stradali. Qui ci troviamo nel centro storico della città, in particolare in via Adriatica, all'altezza di una delle zone a traffico limitato, in particolare area pedonale, come viene indicato da quel cartello che vedete nelle immagini realizzate dal collega Nicola Cinquina, dicevo una delle cinque zone a traffico limitato della città antica. Abbiamo parlato nei giorni scorsi con l'assessore alla polizia locale del comune di Vasto, Luigi Marcello, il quale ci ha confermato l'arrivo dei varchi elettronici con annessi sistemi di rilevazione delle targhe. Dunque, per tutti coloro che poi infrangeranno le aree pedonali arriveranno multe salate. Novità ci sono anche per Vasto Marina. A Vasto Marina sono stati installati già da qualche settimana i nuovi semafori all'altezza dell'incrocio tra la statale 16, che vedete nelle immagini di Nicola Cinquina, e quest'altra strada che è l'imboccatura per l'appunto di Viale Dalmazia, la strada principale della località balneare. Questi semafori non sono ancora funzionanti perché, sempre in base a ciò che ci hanno detto l'assessore Marcello e il comandante della polizia locale Giuseppe Del Moro, sono necessari degli ulteriori interventi. Bisogna realizzare delle tracce per le spire magnetiche, ossia dei rilevatori dei flussi di traffico, e per fare questo è necessaria l'autorizzazione da parte dell'ANAS. Una volta ultimati questi lavori, verranno installati successivamente altri rilevatori di targhe per le infrazioni stradali, in particolare le infrazioni semaforiche, quindi per chi passa col rosso, non solo all'altezza di questo impianto semaforico, ma anche a quello che si trova circa un chilometro più a nord, cioè all'ingresso settentrionale di Vasto Marina, dove la statale 16 prende il nome di via Donizetti. Insomma, una serie di accorgimenti e dispositivi per evitare pericoli alla circolazione, per consentire ai pedoni di attraversare in tutta sicurezza, ma saranno multe salate per coloro che non rispetteranno il semaforo, per coloro che passeranno col rosso.